Sono un terrone, un orgoglioso e fiero terrone che vive a Milano. Anche i miei sono terroni. Mm? E ho vissuto in Puglia fino ai miei 19 anni. Poi sono salito qui a Milano, ho studiato, mi sono laureato e sono rimasto. Fine della premessa. Ma ci sta una cosa, mi stai proprio su un cazzo. Il comportamento di certi meridionali a Milano. Non tutti, alcuni. Molti vengono a Milano per studiare, per fare da gà, per sfogare le loro velleità artistiche. E cosa chiede in cambio Milano? Niente. Cosa fa invece il meridionale una volta arrivato a Milano? Si lamenta. Si lamenta perché giù da lui si mangia meglio, si lamenta perché manca il mare e un sole. Dove stai un sole? Sarà per questo motivo che i milanesi sono così freddi? Perché manca un sole? Siete dei cazzo di maleducati. Ecco, mi spiego. Vi autoinvitate a casa di un amico e nonostante questo lui vi porta un bel piatto di risotto alla milanese con l'ossobuco. Voi lo mangiate, vi piace pure e poi ve ne uscite con: oh, ma sai che casa mia è più bella, che giù da me si mangia meglio. E poi qua manca la vasca da bagno. Giù da me c'è una vasca da bagno grossa così e ci facciamo il bagno da maggio fino a ottobre. C'è l'acqua cristallina. Finché qualcuno non vi dice: oh, ma che cazzo volete? Ve lo scandisco, eh? Che cazzo volete? Vi comportereste mai così nella realtà, eh? Guardatevi in faccia. La risposta è no. Noi siamo i meridionali, cazzo. Quando qualcuno ci viene a trovare, ci facciamo in quattro. Gli facciamo fare il tour della città, il giro della casa. Tiriamo fuori il servizio buono. Oppure prendiamo la bottiglia, sai, quella bella che teniamo da parte per le grandi occasioni. Perché per noi l'ospite è sacro. Si deve sentire a casa. Meglio che a casa sua. Perché l'ospitalità per noi è una cosa importante. O no? O sto dicendo una cazzata? Allora, perché quando venite a Milano la trattate così? Perché devo leggere certi status su Facebook tipo: Milano città usa e getta, si torna a San Nicandro, ci vediamo a settembre grigia Milano, non mi mancherai. Ho il sempreverde che mi sta proprio sulle palle. La cosa più bella di Milano è il treno per Roma. Basta! E smettiamola, non tiriamo in mezzo quella storia lì che qua ci chiamano terroni. Qua non mi hanno mai discriminato per dove provengo, lo sapete? L'unico che mi chiama terrone sono i miei amici. Lo sapete come sono gli amici, no? Se non ti punzecchiano un pochettino, non ti prendono per il culo, non sono veri amici. Io scrivo fumetti. E quando raccontavo questa storia ad amici e parenti, sai cosa mi rispondevano? Range, in che va fresh? Invece Milano, più comprensiva di qualsiasi nonna, mi ha preso sotto braccio e mi ha detto: provaci. Quindi, amici meridionali, Milano dà sfogo a tutte le vostre velleità, vi dà la possibilità di essere quello che avete sempre voluto essere. O più banalmente, vi dà un'indipendenza economica che i nostri amati paesi del sud non ci hanno dato. Io non dico di amare Milano, ma almeno concedetegli il vostro rispetto. Vi manca il vostro paese del sud? È normale. Ma c'è bisogno di svilire la città che sta nutrendo i vostri sogni? Eh? State trattando Milano come la tizia con cui uscite perché quella che vi piace davvero non vi sta cagando. Basta, così la fate soffrire. Perché Milano ha un cuore grande. E così fate soffrire pure quelli che la amano davvero. Per esempio io. Ciao Beppe, ti voglio bene.